Ehi! Ma chi c'è? Ah, ciao! Che fai qui con questo tempo? One Two Sarà la morte! Siete tutti con me! Siete tutti condannati! Tutti! Three Non facevamo niente. Volevamo stare da soli Four Five Six Sera stata la mia immaginazione Seven C'è qualcuno qui? Ehi! Non c'è nessuno! Eight Nine Ten Eleven Twelve Five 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 Live Five Five Grazie.